Oh Dio Che bordello E' meglio rinforzarsi Il massimo Che sennò qua Cos'è che vogliono Un trattenimento troppo scadente Tranquilli ci penso io Faccio un bel teatro Mille abitanti Cambiamo anche Sons Perché è un po' bruttino Quella canzone Facciamolo da Però se lo faccio Sì dai facciamo lo stesso Indiamo le armi L'unità L'unità ci teniamo L'unità di armi Se ne è Accosto Ok inizia ad esserci Un po' di mano Dopo Tranquillo Stai calmo Non ti ammervosire Che se no dopo Ti esplode la vena E so Teniamo i mobili E qua invece Teniamo solo Queste cose qua Non l'ho fatto all'inizio E infatti ho sbagliato Non so Cos'è che vogliono Ah vogliono le scuole Cos'è che c'è Cosa succede Dopo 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 una caterva di tempo Giustamente Ha cambiato la canzone Una batta di vita Economica Ragazzi Che non avete idea Ma che cosa sta succedendo A migliorarla Sta diventando La Milano Di oggi Sì Sta diventando La Milano Di oggi E viga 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 Fatto Uno Viga Facciamo Dei legionari Adesso Teniamoli pronti Non si sa mai Iniziamo a farli Che sono qui Facciamo anche un po' Di industria Che sono qui Una qua Iniziamo a farli Almeno qualcosa Questi Adesso Ah sì I bagni I bagni I bagni Sennò questi qua Non cagano più Giusto Facciamo gli bagni Che sono Dopo Che caga No Botta di vita Economica Spaventosa E' fatto anche Molto bene C'è qualcosa C'è qualcosa Altro Ah non c'è Le vetro Ah Non lo potrei farlo Infatti di qua Facciamo un po' Di Nobile Facciamo Si stanno formando Le nuove legioni Penso di fare Due legioni Di giavellotto E quattro Legioni Belle toste Cavalieri Zero Stavolta Perché C'è bisogno Di Di forze Abbastanza Resistenti Comunque Aumentano i prezzi Del Del mobile Quindi Tanta roba E Tanta roba Veramente Per Milano Tanta roba E Vuole pure le feste Ti faccio pure le feste Se poi dopo tu Non sei contenta Guarda Anzi Ve lo faccio a tutti quanti Perché Sono molto Perché Perché rapini Chi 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 Cacchio C'è Al governatore Non in Le difese della città Non dovrebbero Mai consentire Al nemico Di penetrare Non è proprio Un nemico Diciamo Non è un vero E proprio Un nemico Ma Il concetto Non cambia È comunque Un nemico Del governatore Ovviamente È un nemico Del governatore E tanto Non c'è nessuno In mare La barchetta Non è vero Non c'è un caso La barchetta No Perché Non c'è Niente Non c'è un'altra Non c'è un'altra E balliamo Ti prego Di mica Sta cosa Della legione Ok Sta per finire Gli ne mancano Le mancano ancora Aspetta Aspetta un attimo Mettetevi un attimo qua Ah ok Di fronte Di fronte Di fronte proprio Ma ci sono E che cazzo E che cazzo Cioè volevo dire Accipicchia Ragazzi E le festeggiano Mentre si attaccano Ovviamente Beh Non c'è un attimo C'è un attimo Non c'è un attimo Non c'è un attimo E' subito la festa Calmati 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 E c'è pure questo Pure quello Non ci bastavano i cartaginesi No Anche i nativi Oh Lei è una legione Una legione pronta Anzi Non ci bastavano i cartaginesi Non ci bastavano i cartaginesi Non ci bastavano i cartaginesi Non ci bastavano i cartaginesi